Pronto? Dimmi il peso o quel peso. Ma quanto sai, dimmi? Sto arrivando! Arriva. E' a probare! Ho una sorpresa per te! E' a probare! 65 di un anno di Bari! Domani sera sarai morto. Ti spazzerò via come uno sudano. Olpisci ancora! La vita! Drake! Con una fusione spinale ti garantisco che tornerai a camminare. Io tornerò a combattere. Dimmi? Con questo tipo di trauma, qualsiasi movimento e la tua spina dorsale si spezza. Sono stufo che la gente mi parli come se fossi morto. Io combatterò ancora. No, non è vero. Dimmi, no! Proprio non ce la fai a mollare. Saprei mollare come. Sai cosa mi spaventa? Che sarebbe facile. Dream, jack, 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 jack Oh, no! Non posso essere presente mentre ti fai del male in dubbio. Non sono finito. C'è ancora molto in me. Fammi vedere quello che sai fare. Fammi vedere come vivi. Come combatti. Fammi vedere chi sei. Che riesco. Ho, la! Ho, la! Ho, la! Ho, la! Ho, la! Ho, la! Grazie a tutti.